Il Valencia chiude il Memorial Varani salendo sul gradino più basso del podio dopo la delusione per l'eliminazione ai calci di rigore nella semifinale contro la Juventus. Gli iberici battono la Roma e mitigano, anche se in maniera relativa, il fallimento del Barcellona, portando comunque una spagnola ad alzare un trofeo. I giallorossi dal canto loro subiscono la seconda sconfitta nel giro di poche ore e si devono accontentare del quarto posto finale dopo un girone di qualificazione senza sbavature. Eppure sono proprio i capitolini a partire con il piede sull'acceleratore e a passare dopo neanche un minuto. Di Bartolo intercetta il passaggio di Correa ai 20 metri e libera un tiro che si infila vicino all'incrocio alla destra del portiere. I giallorossi dominano per larghi tratti della prima frazione e reclamano un calcio di rigore all'11esimo, quando Meloni, servito in profondità da Palazzino, viene contrastato in aria da Sergi Garcia, ma per il direttore di gara lo spagnolo entra pulito sul pallone. Gli iberici faticano ad uscire palla al piede dalla propria area, ma alla prima vera chance riescono a passare. Linares serve Amaro, che si fa soffiare il pallone. La sfera torna però nella disponibilità del numero 11, che disegna un sinistro a giro meraviglioso, che manda le squadre all'intervallo in parità. Dopo un rapido botta e risposta senza conseguenze, la squadra in maglia nera potrebbe operare il sorpasso al quarto della ripresa, ma Di Corato si immola sul tiro a botta sicura di Miguel Moreno, servito da Català, evitando la segnatura. Seppur in difficoltà, la Roma riesce comunque a riportarsi in vantaggio al nono, grazie al delizioso tocco di Giorgi, che con l'esterno destro batte l'estremo difensore valenziano e capitalizza al meglio un'illuminante apertura di Anticoli. I giallorossi però sembrano posseduti da uno spirito maligno che aleggia dalle parti di Trigoria e tormenta chiunque indossi quella casacca in una gara che mette in palio qualcosa di importante. Sul più bello, infatti, la squadra romanista si scioglie come neve al sole. Sergi Garcia pareggia all'11esimo sugli sviluppi di un corner calciato da Arnau Garcia. 60 secondi dopo è Miguel Moreno a firmare il sorpasso con un tiro di prima intenzione che si insacca sotto la traversa sul cross del solito Arnau Garcia. Il numero 10 legittima la supremazia spagnola, prima colpendo la trasversale direttamente da calcio di punizione e poi al 24esimo calando anche il poker, risolvendo un'azione confusa in area romanista, forse viziata da una leggera carica su Poverini, e trovando così una gioia personale più che meritata. La Roma, la seconda partecipazione al Memorial Varani, conferma la propria allergia al podio. La squadra di Fernandes, invece, chiude il torneo senza sconfitte nei tempi regolamentari. Una piccola soddisfazione per un gruppo che ha mostrato buon calcio ed ottime individualità.